Federico Paltrinieri, una sconfitta qui al Palarignani, abbiamo definita più volte in telecronaca con onore perché non avete mai mollato, siete stati anche sfortunati in qualche occasione, forse poteva anche essere meno rotondo il punteggio. Sì, esattamente. Tanto buonasera. È un risultato che non ci piace ovviamente, però comunque sappiamo dentro di noi che comunque è stata una bella partita, abbiamo lottato fino alla fine su tutte le palline da questa partita ma anche tutte le altre. Questo qua è un punto a nostro favore che comunque non molliamo mai. Infatti è vero che i complimenti non fanno punti, però anche in tribuna si sentiva anche questa cosa, dire questa cosa e soprattutto, lasciamelo dire, un ottimo secondo tempo, perché quando un po' noi dicevamo, quando magari calerà un po' l'intensità fisica, invece la vostra non è calata, proprio di testa, di fisico ci siete stati. Sì, esatto, a differenza di altre partite non siamo calati, anzi secondo me abbiamo aggiunto dell'intensità, della velocità che ci mancava nel primo tempo e abbiamo avuto sfiga su alcune palline, però comunque lo Scagnano ha meritato. Sì, questa è la strada giusta, i valori erano diversi in pista, comunque un anno di tanta esperienza e questo sicuramente vi farà forviero per il futuro di ognuno di voi. Sì, esatto, speriamo che sia solo un punto di inizio e non di fine e ci auguriamo una stagione migliore, magari l'anno prossimo. Grazie e ancora complimenti. Grazie mille.